Everybody f*** it, lose it! Mi sono scusato appunto per la mancanza di video che c'è stata venerdì Però è stato un macello, la partita me l'ha presa a metà Poi dopo me l'ha presa tutta ma non si vedeva, si vedeva fino a metà Quindi non ho capito che cazzo è successo Innanzitutto volevo dirvi di passare sulla pagina Facebook Perché questa serie sarà incentrata molto sulla pagina Facebook In pratica che significa che ogni volta che magari io farò l'episodio Chiederò comunque dei consigli su come impostare la squadra Che squadra fa, con che squadra giocare, quale liga fare Quali giocatori comprare e tutto quanto E prossimamente, intanto cerchiamo la partita Prossimamente diciamo che faremo dei pink slips proprio con i fan Li farò io su Xbox e probabilmente anche Daryl su PS4 Intanto l'abbiamo trovato Ok, mettiamo questa maglietta Come vi dicevo faremo appunto questi pink slips Io e Daryl ognuno sulla propria console In modo tale comunque da coinvolgere Anche a voi fan Sia con quali giocatori offrire come pink slips e tutto quanto Sia quali comprare proprio per la serie In sé e per sé Ricomponiamoci No, lo vedi? Lo vedi? Lo vedi? Lo vedi? No, non va bene Non va affatto bene Che dietro quello c'ha scritto FixCub Cioè Che cazzarola è? Dai, oh Oh Che succede? Che ha sbagliato Mamma mia Questo è fallaccio Fallaccio Questo è proprio da rosso Papam Mettere il cartellino dietro Olè Rosso Nastasic ragazzi Nastasic Il rosso di Nastasic I ramendi I ramendi Ancora Oh Che culo Dai Ma che culo Ma non ce posso credere Oh Ma dai Ma che gol è Vaffanculo Guardate Oh Mi dovete fare un passaggio fatto bene Cioè Io non chiedo tanto Porca Ma che cazzo fai? No Vabbè Non c'ho parole Non c'ho parole Proprio Porca puttana Ecco Eccolo in altro Guarda che culo Guarda che culo Guarda che culo Guarda che culo Porca troia Vaffanculo Ma che tesurti Oh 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 Tiratevelo Oh Cazzo Porta di culo Buca te culo Pure io No Sto riuscando eh Porca puttana, sbaglia pure questo Oddio, è incredibile Oddio mio, non ci posso credere L'anima degli mortacci Tua, è The King Oddio, ma che tiro, eh Ma The King, che cazzo Ma che t'ho fatto di male Per colera te deve venire Porca troia Mamma mia Mamma mia Dio Puttana Eva, mamma mia Magari te sparano su una palla Guardate, oh, non ne sbaglia uno Guarda che mo' segna Un altro, porca puttana Porca troia Lurida Lezza Damme un fallo, no No, no, no No, no, no Ragazzi Meno te, ma Tu non sei Cazzo di surti, pure te Porca puttana Tant'è finita Tant'è finita Maffanculo Porca troia Mamma mia Mamma mia Non mi vengono le parole Cioè è incredibile È incredibile Che cazzo fai Che cazzo fai Ma io, boh Io non c'ho parole davvero Segnaci, no Ma da, ma non è possibile Ma che stai a Dio Ma che cazzo è Ma che è Ronaldo Ma che stiamo a scherzare Vabbè Con questa Bellissima partita Io vi saluto Ci vediamo Al prossimo episodio E ricordatevi di passare Sulla pagina Facebook E Se volete Seguirci sui nostri profili personali Chi già mi seguiva È pregato di È pregato Vabbè Sempre se vuole Di rifarlo Perché ho cambiato profilo Purtroppo ho dovuto rifare il profilo Perché quello là Era Bancato con Non so cosa Quindi da Grananas Xenic Sto coglione E tutto È stato un piacere Bella Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti